Ti ho mai detto, qual è la definizione? Follia, follia, follia È fare, rifare la stessa cazzo di cosa Ancora e poi ancora Sperando che qualcosa cambi Questa è follia Il primo che mi ha detto questa cosa Non so che devo che mi prendesse per il culo e allora boom, gli ho sparato Il fatto è Che aveva ragione E poi ho iniziato a vederlo ovunque guardassi, ovunque guardassi questi idioti di merda Ovunque guardassi a rifare la stessa cazzo di cosa Ancora, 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 ancora Pensando, stavolta sarà tutto diverso No, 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 dai Stavolta sarà tutto diverso Mi spiace Ma non mi piace il modo In cui mi guardi Ok? Hai un cazzo di problema nella testa Credi che ti prendo per il culo? Fan culo! Ok? Fan culo! A posto, bello Ora mi calmo Ora mi calmo Il fatto è che... No? Il fatto è che ti ho già ucciso Una volta E non è che io Sono un cazzo di pazzo È ok È soltanto acqua passata Ti ho mai detto qual è la definizione Di follia? Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo